Musica Ho già perso Vabbè che non l'ho catturato Ma Luxio contro Executor Ti sparo un calcio in volo ignorante che Io lo sapevo Io lo sapevo No la Tempesta raga è morta Hello Darkness Mi sono accorso Io lo sapevo Appena vi giuro che Livello 21 per Chimeko Explode Vabbè Tenian Koffing a sto punto Che dite Tenian Koffing Sì ma avrei voluto fare Dragobolite E oltraggio Minchia No No Ma no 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 È la più prossima L'evoluzione Do a memoria raga Quindi Secondo me una vampata dovrebbe No Joltik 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 Porco Joltik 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 La bruciatura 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 No, no, no. E porca madre... No, figa, si è pure svegliato, non ci voglio cre... Qualcuno diceva che Stuntler non lo convinceva? Ricord... No, aspettate. Ah, sì, ero io. Dieci morti in sedici episodi, gelo pugno. Io forse non avrei dovuto mandare Zapdos, effettivamente. Un altro brutto colpo! La mamma ti ammazzo, se non lo sciotti io mi cazzo! L'acido con cui ti ammazzo la famiglia e dove ti sciolgo l'allenatore. Geoforza no, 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 Zapdos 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 no. Io non ce la faccio più con sta challenge, non ce la faccio più. Vai di tuono Ah tra l'altro No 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 Ma no l'ho appena messo in squadra A nord di Boreduopoli Tra la ecco un'altra cosa Mi avete detto che si pronuncia No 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 Raga non c'è Mi viene da ridere ma c'è da piangere Così dal nulla E' vivo no Perché sapete potrebbe morire Questo pokemon considerate le sue difese Anche solo all'intro potrebbe morire A tutti metagross Interessante No dolci bacio non ci voglio credere Attaccaci mico Attacca maledetto Incendio Ma come Non ci credo Ragazzi vorrei farvi notare una cosa Raiku A 219 PS Caracossa 97 Queste erano le punte Aia Legnicorno Cattivo Recuperiamo la vita No Zuccata No Sinceramente Però non mi rischio No Non ci crederò mai Ah tra l'altro No Ca troia Non ci crederò mai Sincer Ditemi di no Ditemi No No 2 Merda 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 No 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 Mori Sì